Bello a tutti ragazzi e benvenuti a questo nuovo video sono Onniga E questa maglia mi rende incazzatissimo Ma mi hai preso per un tross Ehehehehehehe Mi hai impacchettato un cazzo grossa così me la hai inviato Sono eccitatissimo Cos'è? È un cazzo Sì, è un mio dio È un kebab Fabi ci suoni qualcosa col culo Merda Merda Merda, merda, sì, merda è la parola giusta E sappia che io mi mangerò 12 kg di merda Amico mio, ti metto un pollicione in culo Come fate tutti al video, vero? Quando ti svegli, fai un cazzo di post-it L'invidia e l'odio La comprono quelli che non sanno fare un cazzo di post-it E se ti piaci grasso, compro una bilancia Ma non rompere le palpe Dicono che tua madre è l'uomo più grosso che abbia mai visto La tua testa Pronto schifo È uno sballo, mi piace